Su piccolo, alzati. Mamma, ciao piccoletta. Non vogliamo ti par bene, è come se è sporca. Sei proprio sporco. Che casinista che sei, piccola. Sin da quando sei nata, sei già un casinista. Andato, perché sono maschio. Vabbè, vieni. Mamma aspetta, provi a vedere un nome. Vediamo un po'. Ti potrei chiamare... Misteri. Ti piace? Che bel nome Misteri, mi piace proprio tanto. Tanto, tanto. Sono felice che ti piaccia, piccola. Su, vieni Misteri. Ok, mamma. Ai, ai, ai. Ragionatevi, ragionatevi tutti. Oddio, andiamo piccola. Piccolo, stai zitti e ferma. Che cosa ci fate qui, eh? Spiegatecelo un po', va? Noi... Diciamo che noi siamo quello per conquistare questo branco. E se come? Con tutto questi... Stannoni. Capo, mi sa che ora ho un po' di paura. Zitto. Non si ha da avere paura. No. Mi ha detto proprio che ci ho bisogno da proprio... Cinque secondi. Certo, certo. Andiamo a iniziare le danze. Ci sto. Beh. Siete già tanti. Giù. Non mi pare. Beh, li abbiamo sconfetti tutti già. Stupido cavallo. Via. Scappa, va, che è meglio. Anche tu, stupissimo cavallo. Scappate. Oddio, andiamo. No, infatti andiamo, su. Che codardi. Così, davvero. Ora. Ragazzi, lo avete circondato tutti i membri del branco, a parte tutti gli altri stalloni. Sì, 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 tutti. Benissimo. Ora, separate i pulietri dalle madri. Sì? Edina tu. Amitere. Anche. Cacchate. Och cincere. Fai bene, scappare. Aiuto, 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 no, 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 oddio, ora cosa faccio, ora che faccio, devo scappare, oddio, che cosa hanno fatto, io bravo, devo stare.